Massa. Allora, oggi siamo al 22. 22 maggio 2024, ore 16:15. Vi dico già che sono caduta su un marciapiede, abbiamo preso acqua, mi sono fatta male al ginocchio, un po' vabbè, abbassiamo un po' questo perché mi sembra un po' troppo alto. Sì. E adesso vi faccio vedere cosa c'è a terra. Forse il movimento è per quello dell'RF, Sì, perché secondo me. non so se vedete a cosa c'è a terra, ragazzi. Vedete? Sì, siamo nel Veneto, non vi possiamo dire dove. Ecco, quindi partiamo da qua a fare le domandine, visto che sembrano predisposti bene e fuori c'è anche un bel temporale che sta arrivando di nuovo, è tutto oggi che ci segue il temporale. Comunque Il giorno vabbè, che prendiamo pioggia. vieni qua tu dietro così spostiamo qui questo, lo mettiamo qui. Vediamo innanzitutto qua se c'è qualcosa. Se c'è qualcosa lo scopriamo. Lo dici? Sì. Ok, adesso noi siamo stati anche da un'altra parte. Ciao Mauro, 6 punte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sì, ha ragione, 6 punte. Comunque qui c'è una bella frase scritta, spostami un po' lo zaino, va per sicurezza che non va a toccare niente perché le scritte lì. Siediti e parla, dentro il cerchio. Sicuro che io lo faccio, ragazzi, pensate voi? Non ci penso, sta piovendo di rotto tra l'altro. Sì. Abbiamo la nuvola di Fantozzi che ci segue. Partiamo da qua. Allora, ci sei qua? Non lo so se è la casa di due signore, adesso staremo a vedere se ci rispondono qualcosa. Vediamo un po', Mauro. Speriamo bene. Comunque 3 location, 2 chiuse, alla terza ho detto 3 chiuse, tutte e 3 3. annullate. Questa è la quarta. E tra l'altro siamo vicini a un ex sanatorio, quindi abbiamo provato anche intorno all'ex sanatorio, ragazzi, niente da fare, però già questa è una bella casa. La conoscevo già, quindi siamo tornati qua. Questa è praticamente tutta aperta. No, infatti io nel cerchio non ci vado. No, no, Stefania, non ci vado. Allora, io vi lascio i commenti se siete bravi. Speriamo. Manda il messaggio alle ragazze che le hai mandato che siamo in live, così possiamo partire. Allora, anime, vedete l'RF che già inizia a elaborare bene l'RF, a quanto pare. Ma c'è un'altra bella stanza in riservo dopo, eh? Non sono stato io. Non sono stato io. Ok, Qua c'è io. scritto lui è qui. Lui è qui. Allora, chi sei qui? Comunica con noi. Chi sei qui? E dopo proviamo l'altra radiolina anche. Allora, vogliamo capire se c'è qualcuno qua. Non c'è Mauri qui oggi con me, non si ha, sono io perché Mauri li facciamo venerdì con Mauri. Allora, vogliamo capire, vuoi comunicare con noi? Sì o no? No, parlavano. Quando eravamo anche là vicino a Grora parlavano molto. Molto. Là di più. Però se stavamo là prendevamo una caterva di acqua ancora, gli No. strumenti non puoi metterli giù. Esatto. Qua c'è scenamutismo. Quindi scenamutismo perché? Ma quando siamo entrate parlavano però. Esatto. Io proverei con quella delle parole, sai? Visto che siamo qua, proviamo con l'altra. A questo punto, se no mettiamo l'Anarion. Vuoi dirci Fido. Arrivo, ha detto. Mm.
Allora vieni. Siamo qua che aspettiamo per comunicare con te. Se sei qua vicino a noi, puoi fare illuminare qualche strumento? Vuoi la candela? Comunica tramite l'RF se non ti piacciono usare le spirit box queste. Guarda, sì. Vuoi la candela? Ti dà più energia? Proviamo a mettergli una candela. Vediamo cosa succede con la candela. Vuol dire che c'è qualcosa quando suona, perché appunto. lui rideva anche, capito? Io ho la sensazione che ci stiano, Sì, ci stanno ci stanno osservando. osservando, mi sento osservata. Ma se siete dentro a osservarci, venite fuori a parlare con noi. Ho proprio la sensazione di essere... Di sicuro nati oggi la mattina e la sera là. Ah, sì. Tieni in mano così qui su un attimo che vediamo prendere questa candela. Io ne mettevo una candela fuori qui. Perché le trovo, sono qua. Trovate le candele. Eccoli qua. Adesso ve ne mettevo una. Uffa. Guarda, guarda, guarda. Adesso ti metto la candela, ok? Sperando che resista. Così poi guarda, Spino questo si è bagnato. Che abbiamo Destino. Cosa ha detto? Destino. Destino di chi? Ma era semi arrabbiata con le anime. No, no, non sono arrabbiata. No, no, anzi, sono qua che comunicano. Altro che arrabbiata. La mettiamo qua un attimo però la candela, perché mi Sì, dice... difatti. Allora, io ti metto la candela, tu però comunichi con noi, vero? Ah, guarda. Ho fatto per un attimo l'arancio. Ora, la sua accesa, ti metto qua, te l'ho messa lì perché se te la metto qua in mezzo non mi piace. Tu sai perché, vero? Non mi piace. Hai capito che sono stata io lì, eh? Allora, vuoi comunicare qualcosa? Qui io ci spostiamo a distanza. Una candelina te l'ho messa lì e una te la metto di là. La vuoi? E infatti non si fanno i graffiti, neanche a me non piace questa cosa, neanche a Nati. No. Noi siamo contro a quei scarabocchi che fanno. Non è bello vandalizzare i luoghi dove hanno abitato delle altre persone. Siamo totalmente contrari. Ciao Tommy! Ecco. Wow. Attente che adesso arriva giù. Eccolo. Attenzione che arriva un tuono di quelli pesanti, forse. Giornata giusta per fare l'indagine noi, veramente. Beh, al coperto siamo al coperto. Allora. Hacker sì lo so, però io ho chiesto dei permessi anche, vediamo se mi arrivano avanti. Hai sentito qua dietro? Il numero di quello che te la taglia. Oh! Che cacchio è questo? Non lo so. Lì. Ma per favore. Cominciamo a togliere i commenti. Ciao Genesa! Allora, dopo ci spostiamo in un'altra stanza, ragazzi, che... Ricordo. Mi ricordo. Ti ricordi di me? Che sono già venuta qui? Ha detto mi ricordo. Guarda che veniamo in pace, Ti ho acceso anche la candelina, hai visto? Non abbiamo intenzione di farti niente. È già volato, Tommy? Si ricorda del fatto che sono venuta qua. È tuo? E tuo sì, gli apparecchi sono nostri. Se intendi quello. Hai sentito? Ho sentito. Ma viene da qua dietro. Non era un tuono comunque. No, era un tonfo.
Sei nell'altra stanza? Sei nell'altra stanza? Dici sì o no? O fallo capire con gli apparecchi. Guarda, guarda. Ho fatto appena appena. Ti richiedo, sei nell'altra stanza? Quella dove ci sono le brutte scritte? Dove ci sono le croci all'ingiù? Sei là dentro? O nella stanza dove c'è il materasso? Dicono che c'è un viso. Stavo guardando anch'io, ma non lo vedo. No, neanch'io. Dove lo vedi il viso? Perché noi da qua Qui non sono stata vediamo io, niente. spostando io qua. Ah, ok. Sì, perché sennò non ci siamo buoni. Oh. In alto a Cosa sinistra. ho detto? Sara. Ti chiami Sara? Sopra il non. Ha detto Sara. Il viso sopra il non. Ti chiami Sara? Se sì, confermato, fammi illuminare uno dei... Guarda, guarda, guarda. Fammi illuminare uno degli strumenti. Scusa se lo sposto, non sto No, guardando. attenta perché si rompe così, perché c'ha le Ah, gancio. ok. No, più che altro che volevo, mi hanno detto sopra il non, ma volevo guardare, perché qua non si vede niente, qua. No, Io non vedo niente. questo non è un volto. No, questo no, sono... Le scritte. Che non mi... Qua era comparso uno che si chiamava Arturo. Ha detto che era della parte delle guardie forestali, ma in realtà non lo era, non si è capito se era umano o no. Ah, Perché sapeva troppo bene la strada dalla chiesetta. ah. E a un certo punto si è messo anche il passamontagno, quindi non lo so. Stai girando intorno a noi? Dimmi solo sì o no. Povero. Eri povero? Hai dato via questa casa perché eri povero? Dimmi sì o no. Perché dopo finisca di piovere, è vero? Sì, speriamo. Eh. Adesso viene giù proprio il Hai i capelli lunghi, ma io no. Occhio al tuono. Aspettate ragazzi perché qua c'è un bel temporale. No, allora può darsi che perché c'erano qua vicino, c'è un ex sanatorio. Registratore. Sì, stiamo registrando, hai ragione. Ti dà fastidio che stiamo registrando? È il mio posto. Questo è il mio posto. Ma Lo no, sappiamo, ma noi siamo venuti per comunicare con te, sei d'accordo? non vogliamo darti fastidio. No, no, è tutto oggi che ci segue sull'aereo il maltempo. Ci abbiamo la nuvola di Fantozzi sopra la testa, mi sa. Allora, dici una cosa, tu abitavi qui? Sì o no? Abitavi qui? Potrebbe essere qualche anima anche di là, Sì. dall'ex sanatorio. Allora, guarda, guarda, si sta attivando. Vediamo se è il tuono che influisce, ma non credo. No, perché allora anche gli altri rumori dovrebbero influire. No, ma non mi sembra. No, non è il Sulla tuono. candela un viso, dicono. Non è un tuono. Dicono sulla candela un viso. La candela non dico. Però vedi la fiamma come fa, guarda com'è diversa. Sì.
è tipo così allargata al fondo, Sì. dove c'è l'attaccatura della fiamma. Effettivamente è appena diversa. Addirittura guarda qua come fa, sembra una stellina. Sembra la forma di una stellina. Vuoi comunicare con noi? To. Foto, c'è una foto qua dentro che noi non abbiamo O trovato. vuoi che facciamo una foto in un punto? Tutti tranne lì per terra. Siamo io a dire Sì, è Moira che sta facendo i rumori camminando. per capire un attimo. No, qui non c'è. Sai un attimo che famo? Ti devo mettere in studio, ci spostiamo di là e riattacchiamo la spirit box. Ascolta, facciamo questo, lo facciamo saltare. Attenti? C'è Samara. Fai volare. Da noi si dice Sama in dialetto veronese in un altro modo. Via, Sama anche a questo. Hai sentito? Ho sentito. Ma allora dobbiamo stare qua. Fammi vedere se ci dà l'altro, se iniziano a comunicare con l'altro. Hai sentito anche tu qua? Nel Sì. cammino. Ma sei al camino? Senti come piove giù. Ah, è l'acqua che piove giù. Probabilmente sì. Adesso venire a farmi cerchio. Probabilmente è l'acqua nel camino. Sì, invece. Allora, se sentite dei rumori dal camino, abbiamo scoperto che il camino sopra è aperto. Quindi qui è Satanati. Quindi probabilmente sentirete dei rumori tipo di pioggia che cade nel camino. Allora, vediamo di provare a farti comunicare con l'altra. Se no proviamo la Anarion. Quella dovrebbero comunicare. Se proviamo. Però dopo ci spostiamo di là. Sì. Perché di là è interessante. E comunque quando siamo arrivate, Sì, là parlavano tanto. no, ma anche Dici qualcosa di più. Sulla candela, dice Tina. Proviamo a mettere tutti e due i canali. Il secondo e il terzo io metterei. Basta temporale che dobbiamo ascoltare qua. Fai il bravo. È alto tutto, era un sospiro. Mm. Ancora. Ancora, parla sottovoce. Perché parli sottovoce? Ma era dentro box o fuori? Sì, ha detto. Dici perché parli sottovoce? Perché? Sei un bimbo. Perché stai sussurrando? Hai sentito anche tu? No. Perché a me il cappuccio porta via tanto audio. Cioè l'udito dalle orecchie. Ok. Questo rumore però non è normale. No. No ragazzi, non facciamo salire nessuno, eh. Lo senti? È un uccellino ma non capisco. Vuoi dirci qualcosa? Ha detto qualcosa ma non ho capito perché l'ha detto... Sta sussurrando. fai Invece di fatica. sussurrare adesso proviamo a spostarci nell'altra stanza. Guarda, guarda. Sì, sì, ma adesso ci spostiamo di là. La candela lasciamogliela lì. Ce la fai portare tutto un attimo quelle robe lì? Portiamo di là. Attenzione, in una stanza che non è piacevole. Dici?
Quale frasi? Ecco, guardate qua cosa è stato fatto. Ma ci sono in tutte le stanze. Sì, io sono qui. In tutte le stanze. Allora, dice io sono qui, chi sei? Dici chi sei? Vuoi che mettiamo gli apparecchi qua? Sotto quel simbolo? Il temporale a noi non ci agevola No, non comunque. riesco a capire niente. Vi vedo. Ci vedi? Sì. Ok, tu dici che ci vedi. Puoi dirci qualcosa di più? Proviamo ad andare di là un attimo, la stanza di là. Piccolo, ho detto. Sei un piccolo demone? Di qua o di qua? Di qua proverei. In bagno? Guarda che tiro fuori la pila. Giusto perché vi facciamo capire cosa c'è qua. No? Giusto per farvi capire. Allora, questo lo mettiamo qua. Così si vede. Adesso ci allontaniamo noi perché abbiamo gli strumenti troppo vicini. Questo qua. No, ma ascoltami. Si vede? Tieni dentro il telefono lì perché un pochino si storge. E qui c'è attività. Qua c'è attività. Però devo girare le rette di qua. Sapevo che in sto bagno c'era qualcosa perché hanno fatto troppe robe. Wow. Guardate il K2. K2 è rosso. Anche l'RF è a rosso. Chi c'è qua dentro? Sì. Ma dimmi chi sei. La stanza degli urli c'è scritto. Puoi dirmi chi sei? E poi siamo sicuri, noi che siamo dentro. Non vuoi dirci chi sei? Io ho leggero mal di testa qui. Sì. Ma ascoltami, proviamo ad andare indietro un po' di più qua, Nati. Aspetta, no, vieni fuori di qua. Vieni fuori di qua, vediamo. Perché, no, gli strumenti non sono, non c'entra niente. C'è con gli apparecchi, perché i telefoni li vedono, ma... No, siamo distanti comunque. Esatto. Perché continui a sussurrare? E perché continui a fare sull'RF, cioè sul K2 e anche l'RF? Stai toccando gli strumenti? Sì. Ma sei un bimbo? Sei un bimbo? Ciao la sub, grazie tesoro, da parte mia e di Nati. E dobbiamo ringraziare anche... È bloccato. Vedi? Devo riaprire perché guarda. Faccio così. Perché ero bloccata. Si blocca ogni tanto. Ok, abbiamo ripreso la live ragazzi perché si era bloccato il rullo. Si era bloccato il rullo ragazzi. Adesso com'è? Cosa vuol dire? Si era bloccato. Ok, perfetto. Se si blocca via di avvio vado in pausa un attimo se per caso si blocca. Ok, perfetto. Comunque gli strumenti stanno andando ragazzi. Parecchio anche. Grazie la sub tesoro.
Mi dispiace per il ritardo, a tutte e due dispiace, però 3 location chiuse ragazzi, questa io sapevo che era aperta, allora siamo venuti qua alla fine. Vabbè, andiamo avanti. Puoi dirci chi sei? Qui hanno fatto dei riti in questa casa, vero? Sì, ha detto. Chi ha fatto dei riti? Dei ragazzi? Grazie Giusy, grazie di vero cuore. Se vuoi puoi ringraziare anche te perché ce n'è dato un Grazie, altro. grazie ragazzi, grazie Giusy. Allora, noi vogliamo capire, quindi tu sei in questa stanza, giusto? Continuo a sussurrare. Ma invece di sussurrare, non puoi parlarmi normale, tu che parli a sottovoce. Vieni. Dove dobbiamo venire? Vuoi che ti metto una pallina? Mamma mia, sto temporale. Puoi entrare anche col tuo, eh? Sei morto. Blocca, giusto? Sì, ma entra col tuo, così vedi un attimo. Così puoi agire con Tommy e gli altri se per caso c'è qualcosa. L'ha bloccata Tommy, ferma, ferma. C'è Tommy. Non possiamo dirvi che posto è, però è abbastanza impegnativo secondo me. È molto inquietante ragazzi. C'è un'aria molto molto pesante qua dentro. Sì, eh? Hai sentito che sì, eh? Allora, grazie Tommy. Noi vogliamo capire se tu hai bisogno di aiuto qua. Sei intrappolato in questa casa? Sì. Non sono riuscita Puoi ripetere, sei intrappolato in questa casa? Sì, Sì. l'ha detto chiaramente. Allora, chi ti ha intrappolato qua? Partiamo da questo presupposto per capircene. Chi ti ha intrappolato qui? Perché noi da qui non ce ne andiamo finché non abbiamo risposta adesso, eh? Quindi ti stiamo cercando di aiutare. Vieni avanti tranquillo. Non siamo qui per farti del male e neanche per fare altri riti che non vanno bene. No, a noi i riti non piacciono, sai? Noi siamo contro questi riti e anche tutte le barbarie che hanno fatto in questa casa. E anche al vandalismo siamo contrarie. Ci dispiace per quello che ti hanno scritto. Ogni tanto non ti tieni controllato di là, io devo sbloccare questa. Secondo posto che vado dentro che mi si... Sì. Non è la prima volta che si ingarbuglia. Ok. Ti piace questo che sto mettendo? Sì, ha detto. Ti fa sentire tranquillo? Parli con me. Sì, parlo anche con te. Anche Nati. Ho visto. Hai visto cosa? Il legno. Aspetta un attimo, che qua che ne è dei legni. Allora. Ma il legno è un pochino di cose. Legno. Ha detto legno, eh? Aspetta un attimo, Ha detto legno. devo controllare una cosa. Permesso? Guardate che Nati non ha telefoni a dietro, eh? Permesso, no, ho lasciato giù tutto questo. Ciao. Ti dà fastidio se resto qui con te? Sì. Vuoi che esco da questa stanza? Sì. Vuoi la pallina? Vuoi la pallina? È una pallina che si illumina. O una candelina? Vuoi la candelina? Dai, ti metto la pallina e la candelina. Cosa ha detto? Non ho capito. No. Non ho capito proprio. Non è molto chiaro, eh? No. Ah, Nati, aspetta che allora mettiamo la candelina e una pallina, va bene? Ti metto la candelina, aspetta.
Dammi tempo un attimo. Hai visto che io per rispetto sono uscita dalla stanza. Hai detto che ti dava fastidio io stassi lì e sono uscita. Io non voglio darti fastidio. Hai capito? Non veniamo per farti del male. Noi abbiamo rispetto. Brave. Grazie, Grazie, sai. grazie. Ora ti mettiamo una candelina, non aver paura. Non ti vogliamo fare assolutamente del male. Veniamo in pace e tranquille noi, capito? Non aver paura. Sì, ha detto. Ciao, ha detto. Ciao. Ciao, piccolino. Ciao. Sei contento? Allora prima ti metto la candelina, poi ti prendo la pallina, ok? Te la metto. Guarda. Vedi? Questa è una candelina benedetta, va bene? È una candelina benedetta quella lì. Sì, ha detto. Comunque comunicano bene anche con questa. Sì. Allora, Ma soprattutto con gli strumenti. adesso ti do una pallina se ci vuoi giocare. È bella, fidati che è bella. Va bene? Sei contento? Se sei un bambino ti piace giocare. E se ti piace giocare ti do una pallina bella. Vedrai che ti piace. Questa se la vuoi provare, puoi. Si illumina. Se la tocchi si illumina. Va bene? Anche voi grandi. Va bene, ha detto. Va bene. Hai sentito no che dice va Sì, bene? sì. Comunque si capisce abbastanza bene questa, dai. Guarda, questa adesso si fermerà dal coso. Se vuoi giocarci, con questa ci puoi giocare. Ok? Scegli tu. Hai visto che bella che Mi è? piace. Adesso si spegne, così appena si spegne, eccola, adesso la puoi muovere, o la muovi o la tocchi. Sei contento? E voi grandi siete contenti che vi abbiamo messo una candelina? Tu eri di là nell'ex sanatorio, il bimbo? Sì. Sì. Quindi stai venendo di qua a fare un giro? Sì. Sì. Quindi provenite dall'ex sanatorio qui a fianco, vero? Ciao Faccina, smile. Allora, ti va di provare a toccare un'altra volta lo strumento quello davanti? Grazie la sub. Grazie di vero cuore la sub. Noi ragazzi ce la stiamo mettendo tutta, eh? Sì, sì, è un bimbo. C'è un bimbo e una c'è un bimbo e donna. una donna. Finora. Sara, sei tu? Sì, è la donna La Sara. donna è Sara. Adesso inizia a parlare di più, hai visto? Sì. Da quando abbiamo messo la candelina e la pallina Stanno inizia... fidando un po' di più. Vedete che potete fidarvi, noi non veniamo a disturbarvi e farvi del male. Noi vogliamo bene alle anime. Vai. Vai. Dove vuoi che andiamo? Sì, ma ce la fai a toccare la pallina? Uno sta toccando gli apparecchi Sì. e penso che sia la donna. Hai visto che non fanno niente gli apparecchi, si illuminano e basta? Eh sì. Sì. Ma che si capisce bene questa. Bellino. Ciao piccolino. È vero, è un tesoro la bimba. Però non so se è maschio o femmina. Boh. Sei una... Come ti chiami? Ha detto Eli o Eli? Puoi ripetere come ti chiami, per favore? Molito. No, devi dirlo bene, tesoro, perché non si capisce. Stanno parlando uno sopra l'altro. Potete parlare uno alla volta, per favore? Visto la fatica che abbiamo fatto a venire fino qui.
Io ho mantenuto la parola, come vedete sono tornata, hai visto? Oh, ma gli piace proprio il K2, eh? Pazzesco. Ma quello vicino al K2, vicino a quello che si illumina, non ti piace? Sì, ha detto. Toccalo se vuoi. Adesso ti faccio vedere una cosa, che quando mi avvicino suona, guarda. Vedi? Non spaventarti se Non suona. spaventarti che fa così, hai capito? Quindi se vuoi puoi toccare anche l'altro e suona. Sì? Sì? Sì. È una Ma che voce amore che è? dolce. Sei proprio dolce, lo Adesso si sta sai? calmando, guarda. Io vado controllo, eh. No, non c'è niente qui, tutto tranquillo. Nati, facciamo così per sicurezza. Sì, sì. Come ti chiami? Ci puoi dire come ti chiami? Virgi, mi pare. No. Ti chiami Virgi? Sta arrivando. Sta arrivando, hai sentito? Sta arrivando Virgi? Ce l'hai lì. Ce l'hai lì, ha detto. Infatti l'aria è cambiata. È fredda. È fredda. Ragazzi, c'è l'aria Guarda, fredda gelida. guarda. Sì, sì. Fai vedere il braccio davanti, Nati. Guardate. Vedete? Guardate. Anche a me. E ho la felpa io, però sta cambiando l'aria. Sì. Chi è che si sta avvicinando? Senti tremare il pavimento o sono solo io? No. Quello che sento è il coso temporale che si sta allontanando. Ciao Corvetta. Ciao Corbetta. Allora, ci puoi dire qualcosa in più di voi due? Guarda, guarda, gli piace proprio il K2. Ma ti dà fastidio? Lo sta studiando. Ti dà fastidio se vengo lì dentro? Posso entrare in questa stanza? Non parlare di nuovo sottovoce, per favore. Comunica come prima che capiamo meglio. Posso entrare nella stanza dove ci sono gli strumenti? Sì. Allora passi di qua, così vediamo. Ok. Ciao! Sei qui? Vuoi che Nati ti mostra come si fa con la pallina? Sì o no? Ah, Nati, devi leggere un messaggio sul tuo cellulare. L'ha detto Sandy. Leggo subito. Guardate, guardate che roba. Nati, sai che è meglio lasciarlo senza luce perché si vedono meglio? Così risparmi anche la batteria. Hai visto che c'è tutto pronto per illuminarsi per te? Guarda, guarda, guarda. Il K2 inizia. RF. Sì, sì, Sandy, lo so che ci sono perché è la terza volta che entro qua. E capisco. Stai tranquilla. Sì, sì, Sandy, confermo, ci sono. Cioè, in poche parole, la figlia di Sandy sta dicendo che dentro ci sono anime non belle, è vero. Lì c'è la terrazza, Nati. Allora, io voglio capire. Ti piace quando vengo qua? Sei contento? Perché a me è cambiato l'odore? Sento un odore strano. Perché questa viene chiamata la stanza degli urli? Dimmi perché.
C'è un odore di tipo da morto. Chi è quell'odore di morto che sento? Sì, sta piovendo, Marti, qua. Piove, c'è temporale, tutto oggi che prendiamo acqua. Meno male che qua siamo al sicuro, cioè riparo. Sicuro mi è tanto, però al riparo ci siamo. Sì, sì, ragazzi, se sentite la pioggia, c'è l'acqua e la pioggia fuori. Voi dite che non è un bimbo, ma anch'io sapete, sospetto che non è un bimbo. Perché non parli con la tua vera voce? Avanti. Adesso sono io che ho preso un vetro sotto la scarpa. Non si capisce se è un uomo o una donna sottovoce. Puoi dirmi chi sei, l'uomo, la voce da uomo o quella voce che sussurra? Sì, sì, infatti sto molto attenta, ragazzi, perché qua non è uno scherzo. È tutta così la casa di sopra. Possiamo sapere quanti anni hai? Allora, ha detto, io ho detto possiamo sapere quanti anni hai? E lui ha detto, lei, la donna, ha detto allora. Ok, allora, quanti anni avevi? 63. 63? Ma quindi questa era la tua casa? No. Dimmelo bene, era casa tua questa? E per caso sei arrabbiata? Sì. Sì, no. Sei arrabbiata per come te l'hanno ridotta con le scritte? O per quello che vengono a fare qui? Sì. È arrabbiata perché... Chi è che urla? Impegnativa stavolta, eh? Sì. L'avevo detto io. Sì. Era meglio che erano qua fin dall'inizio invece di fare 3 location a vuoto, chiuse. Era meglio, ragazzi, che venivo qua dall'inizio con Nati. Allora, vediamo di capirne. Tra poco ci spostiamo di là, tanto la casa è tutta piena infestata, secondo Sì. me. Non metterla sui strumenti Nati perché si vede meglio senza. Allora, noi vogliamo sapere se tu qui ti senti bene. Sì. Non ti manca nulla qui? Per me non sono bambini, ma anche per me Ale non sono bambini questi qua. E anche secondo la Nati. Devo chiudere il rullo, Tommy. Ti dà fastidio che sono Adesso qui? c'è un altro Tommy anche dentro. Ciao a tutti. Ha detto Ti via. dà fastidio? No, non ho paura. Ok, grazie Tommy. Vediamo se Tommy riesce a chiudere il rullo. A sospendere i commenti. Ti dà fastidio che sono qui? Dimmi se riesci a farlo, Tommy. Nati, prova pertanto dobbiamo stare qua ancora un paio d'ore con calma, no? Ah sì, la bella notizia per voi è che stiamo qua ancora delle ore. Anche per voi anime, oltre che per la gente in live. Ma per caso tu non sei un bambino, vero? Sì, continua a dire, però è quel adulto. Ti chiamano loro? No, è la sveglia, scusa. Ah. Mi fai una cortesia? Provi a chiamare... Ah, è riuscito Tommy, vedi che potete Sei anche... riuscito, Sì. Tommy? Grazie a tutti. Allora, vediamo in questa... No, no, ma è lui che è sensibile. Ah, ok, perché prima sono stata più vicino, non si era illuminato, eh? Stasera avrò un bel mal di ginocchio, io Non mi dire sa. mai, io avrò mal dappertutto sul mondo. No, ma per la botta sulla rotola. Guarda, guarda, guardate che Nati non ha niente, eh? No, no, io non ho niente di... Almeno che Nati togli l'orologio.
Perché quello è un coso, giusto? Ah? Quello lì? Allora può essere. No, no, guarda però. No. Guarda, in realtà non è quello. Ha detto Nati. Senti che rido io da Hai bambino. sentito? Ha detto Ma per me non Nati, è un bambino, Nati. Ci sta prendendo in giro. Non abbassiamo la guardia perché non è non è un bambino. Ci stai prendendo in giro? Facevi finta di essere un bimbo? Allora, Sì? visto che fai finta di ci vuoi prendere in giro, visto che hai tutta questa bella volontà, vediamo se tocchi la pallina. Tocca la pallina. Sì, tocca la pallina. Guarda che bella che è quella pallina. Dai. Oh, ma ce l'hanno vicino a casa sto posto? Io che non mi è mai venuto in mente di portarti qua. Mi gira la testa da morire. Dentro lì? Sì. Adesso vediamo, provo a togliere questo che tanto adesso non mi serve, lo metto qua anch'io. Così io e te andiamo dentro solo così. Adesso entro io. Prova a sentire come lì. Come tra un Vado bene pochino. io qui? Non fai di più? Sì, adesso. Adesso tu mi spieghi, Sì? tu mi devi spiegare perché stai usando la voce da bambino. Avanti, non sei un bimbo, vieni avanti. Ti ho detto vieni avanti. Vedo che la voce buona con te non serve. Giusto? Beh, se sei un'entità oscura, tocca la pallina. Avanti. Per me tu hai solo voglia di giocare. Ti piace giocare, vero? Bene, se ti piace giocare, gioca con quella pallina. Gli strumenti abbiamo capito che li sai toccare. Ha fatto una risata. Esatto. L'ha presa per i fondelli. Sì, tipo. Dai, usa anche la pallina come gioco, o la candela. Spegni la candela. E smettila di sussurrare, per favore. Parla bene. Non è piacevole quando sussurri. Ancora. Facciamo che ti ignoriamo tutte le volte che sussurri, va bene? Il gioco è bello quando è corto, non quando è lungo. Guarda, quando ti avvicino si calma e dopo riprende. Guarda. Ti dà fastidio che sono dentro quarto crocifisso? Sì, ha detto. Perché ti dà fastidio? Fa parte della luce. Dovresti essere contento. Tu lo sai già che io non appartengo all'oscuro. E neanche Nati. A me non mi inganni. Tu non sei un bimbo. Cos'è successo sul materasso nella stanza di là? Vuoi vedere che indovino io? Perché io qua ci sono già stata, sei stata tu. A fare perché? Dalla finestra là. Ma cattivo ci sembrava, Cosa è successo? Ho visto passare qualcosa e faceva. Ha fatto. Chi è passato? No, chi è passato dalla finestra? Era lui. Era lui. Chi lui?
Mi spieghi perché stai giocando a nascondino? Dimmi perché. Sento del calore sulla mano. Ha detto no. Sta succedendo qualcosa qua perché Sì, ma non mi muovo, anche sento oggi non ci muoviamo. La sento anch'io la differenza. Guarda Nati che oggi ogni cosa succede non ci Sì, muoviamo sì, da no, qua. no, figurati se non muovo la voce. Non abbiamo intenzione di muoverci da qua noi. Sì, cosa? Non ti pensare neanche minimamente che io mi muovo da qua oggi. Oggi voglio delle risposte. La prima volta hai fatto finta che non ci fosse nessuno, la seconda lo stesso. Adesso sei passato dalla finestra e hai fatto una specie di rinvio o qualcosa e sei scappato di là. Perché mi scappi? Dimmi perché mi stai sfuggendo. Qual è il problema? Ogni tanto ragazzi vengo qua perché vi faccio ascoltare anche a voi dalla cassa. Perché noi la cassa la usiamo, vero, vero Nati? Sì, sì. Perché vogliamo che capiscano anche loro, no? Sì. Guarda, guarda. No, questa finestra era aperta prima. Sì, era aperta così. Sì. Allora, io torno qui. Tu sei in questa stanza allora. Guarda. Sì. Ma hai sentito che tu una musichetta? Sì. Di Carilon tipo? Sì. Ma la smetti di giocare intorno, te ne vieni qua vicino per favore. L'ho sentita anche, volevo dirtelo, però magari ho il telefono. Io pensavo fosse stato il tuo telefono. No, ce l'ho là io il telefono. Anche l'altro è mio, quello dell'app, e c'è l'app accesa, Tutto là, quindi non può essere. Tutto là. Il Carilon veniva da quella stanza lì, mi sa. Qua in fianco, vero? Vero? Andiamo a vedere un attimo. Era qua il Carilon. Sì. Chi è quella sagoma sul muro? Ragazzi, nella stanza dove eravamo prima, dove c'era, come si dice, lo stemma sul muro, abbiamo guardato che al lato destro del muro c'è una sagoma nera alta all'incirca, ma è un disegno fatto. È un disegno, però, Però per terra c'è un cuscino dove appoggi la testa, tipo quelli da letto da dormire. Quindi andiamo avanti qua. Allora, io voglio capire chi c'era alla finestra prima, chi è passato. Lui, ha detto lui, hai Ha sentito? detto lui. Ma lui chi? Lui chi? Tu hai detto lui. Tu hai detto lui. Lui chi? È il ragazzo. Il ragazzo. Quale ragazzo? Quale ragazzo? Guarda, come provi a avvicinare, guarda. Ti dà proprio fastidio che veniamo qua dentro? No, ho sospetto che è già nella stanza lì. Ho sospetto che è lì nella stanza. Sono lì, ha detto, visto? Chi sei lì? E guarda di non toccare Nati, Chi sei qui? Chi sei? Non vogliamo sapere del bambino, perché non è un bambino. È inutile che prendi in giro. La Luisa. La Luisa, hanno chiamato la Luisa, ha detto. Ma la Luisa non è che è la Luisa dell'albergo? No, del sanatorio? No, la Luisa dell'albergo mio. No. Però c'è guarda come calmo adesso. Guarda come si è calmato adesso. Perché quando usciamo, cioè qui facciamo l'effetto contrario, avete visto gli strumenti, quando usciamo si alzano gli strumenti.
quando veniamo dentro si calmano. Perché abbiamo tutti e due questo. E noi abbiamo tutti e due il crocefisso con San Benedetto. Cioè io, Nati, ho un altro protettore. Ho una nausea, ci può proprio. Non toccare Nati. Dentro mi fa proprio... Hai capito? Sono qua. Sì, ti sento che sei qua. Dici chi sei. Era. Ma è mezz'ora che continui a dire arriva. Allora, Guarda, ti sposti. ma santo Dio, ma si può sapere cosa vuoi? Ma guardate che roba. Che roba. Siamo qui, ma non dici niente di particolare, io voglio capire qualcosa in più. Parlo? Parla, sì, ti ascoltiamo. È mezz'ora che aspettiamo di parlare, anche di più, con Ti te. ascoltiamo, dici. Sì. Ma veramente scherziamo? Ma ci prende in giro? Ci sta girando intorno. Ma la vuoi finire di girarci intorno e ti presenti davanti, per favore? Si sta girando intorno e fa rumore in giro. Ma guardate che fa rumore in giro, perché prima c'erano questi carrirondi là, poi dalla sinistra si sentiva totalmente diverso. Sì, È lui! è lui. Aspetta, ma è quello che è stato evocato qua dentro? No, ha detto all'inizio però. Io. Ma tu chi sei? Sei un piccolo demone. Ha fatto No, non faccio silenzio, voglio capire. Sei un piccolo demone che è stato portato qui? È lui adesso sottovoce. Sono qui. Allora, se sei qui, fai cadere quella pallina o spegni la candela. Esatto. Cioè ragazzi, la candela è immobile. Guarda, ho messo il piede quasi fuori dalla porta, eh. Che sembra che se ne accorga quando esco. Mi dà fastidio il tuo crocifisso. No, ma quando esco, guardalo, guardalo. Mi dà fastidio il tuo crocifisso. No, però quando entro si calma. Perché si sposta, tu entri, guarda, tu entri col crocefisso e lui si sposta. Senti, hai finito di giocare a nascondino? Mi sa di sì. Hai esaurito le energie? Sì. Bene. Adesso vatti a ricaricare con gli apparecchi la candela. Spegni la candela, eccola. Dai, ricaricati con la candela. Tocca la candela. Ferma. Facciamo ferme. Non sto facendo niente. Tocca la candela. Oi, no, non ti bruci. Non dire bugie. Non ti bruci, ti ho detto. Non puoi bruciarti. Sei vicino sulla vasca. Ti dà fastidio? No. Possono farmi male. Sì. Perché guarda tutto quanto anche nel contrario. Ma adesso proviamo da Io non sento- se manca c'è il riparo con un attimo. Proviamo a spostarci nella camera. Anzi, guarda se il mio marsupio è chiuso. Sì. Ok. Sì, mi ha detto. Allora, adesso proviamo a portarti di là. Ce la fai a portarti tutti e tre? Andiamo di qua. Proviamo qua. Qui è l'altro che dovrebbe essere tosta. Ci mettiamo di qua e vediamo se succede qualcosa qua. Sì, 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 metti tutto tanto, potremo lavare dopo. A me interessava. No, guarda lì, guarda, ci siamo bloccate. Senti.
Sandy, aspetta, chiama su quello di Nati. Chiamami sul mio. Mi tocca rientrare. Pronti? Ora mi sto ingaggiando. Perché è andata via la connessione adesso. Adesso digli che stiamo Stiamo rientrando. rientrando, vediamo se riparte. Sì? Sì, l'ha letto l'abbiamo bruciato nel camino. No, Sandy, no. Aspetta. Il sacrificio è stato però qua c'è pieno, ma... Madonna, anche questo. Aspetta un attimo, Sammy. Allora, io sono già venuta qua altre 3 volte e c'è un piccolo problema. Che qui, beh, a parte che qua la linea prende bene. Ma Perché ce l'ho adesso piena. va? Intanto metto gli strumenti, perché qua è stato fatto qualcosa qua. Qua è stato fatto A qualcosa. parte quello, ma l'altra volta, la prima volta che vieni qua, con lo spirit box, Ok, perfetto. quella dell'app mi disse che è stato ucciso qua. Ok. Marilisa, dille che andate in casa, vediate marito, che ha visto delle cose che... Allora digli di star fuori, Sandy, perché... Sì, se sta così male, digli di non guardare. Che... Non sto guardando più la live perché è stata male. No, digli di non guardarla più se sta così male. Solamente mandato un messaggio Hai sentito? No. No. Ok, perfetto. Grazie mille. Adesso proviamo a chiederla. Ok, grazie. Ciao. Oh, io non ho strumenti addosso, cioè non ho cose addosso telefoni, perché i telefoni sono tutti lì. Questa casa è tutta piena, sta casa. Questa casa è tutta piena, sì, eh. È piena. Piena zeppa. Sì? Sì? Guarda, abbiamo anche il portacassa qua. Lì. Guarda Nati. La pallina è accesa. Vediamo se è accesa, prova. Sì, funziona, ok. Allora, adesso siamo qua. Aia. Nati, ti metto queste Io cose non ho qua. toccato niente, Va bene? Ti metto queste cose Sì. qua. Ti sono venute Mai addosso? dopo lo pulisci un po'. Ti sono venute addosso, non volevo farti male, eh? Volevo prendervi anche la stanza lì un po'. Lì. Non volevo farti male. Mi ha toccato qualcosa il cappuccio? Non ho gocce. No. Non piove dentro qua. Ma mi ha toccato qualcosa il Continuano cappuccio. a sussurrare, continuano a sussurrare. Ha provato a toccarmi il cappuccio comunque. Sei stato... Per favore, riesci a farti capire un po' meglio? Bonjour Jolene. Jolene. Perché sussurri? Parla bene, per favore. Comunque gli strumenti stanno andando. Nati, riesci a girare un po' più di qua l'RF? Se guarda il muro un po' troppo. Se riusciamo a girarlo di qua appena appena è meglio. Ma è acceso questo? Sì, l'ha risposto che è acceso. Giralo un po' verso di te, poco. Boh, ci sta? Perfetto. Ci fai capire meglio, per favore? Si è sbloccato il telefono un attimo, fa il chiaro scuro per 2 volte. Ti dà fastidio che sono Sì, li venuta abbiamo da... tolti noi i commenti perché si vede che c'erano troppo maleducati. Ti dà fastidio che sono venuta da Sì, vicino? Joycelyn, sì. Che freddo ragazzi C'è qua un dentro. freddo pazzesco qua dentro. Ho avuto la felpa un po' la mia. No. Allora, vuoi dirci cosa è successo qua sopra? Sul materasso? Ce lo dici? Allora, racconta.
nella stanza di adesso sono se entrate e non uscite. Sì, infatti. Quando tu passi davanti al telefono scuoca da chiaro a scuro. Qua? Potrebbe essere normale il camiluce, no? Ecco, adesso. C'è il telefono che uno o l'altro è normale, quello lì invece questo fa chiaro e scuro, come se fosse un bagliore di luce. Sei qui vicino a me? Però nel telefono che sto registrando la live, no. Ha detto sì. Sei qui vicino a me? Guarda che luce potente che fa lì quando sei lì. Sembra come un giorno pieno. Hai presente di luce proprio forte? Sì. Diventi bianca, la luce bianca proprio. Sì, infatti, guarda, adesso è buio. Come ti sposti di un passo indietro come hai fatto adesso, quando hai ritirato il piede, così è buio, quasi, cioè normale. Così arriva ad essere ancora. Hai visto? Non so se è una goccia, prova a sentire. O mi sta cadendo una goccia in testa. Beh, Sì, vero. lì c'è È bagnato comunque. Però ora mi cappuccio, c'è bagnato. Qui. Qui sì, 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 Allora sì. la goccia. Sono delle gocce Ma che santo ti cadono. Dio. Ma che è? Dai, per favore, puoi parlare meglio con noi? Ascolta, io direi di provare a vedere l'altra, sai? Proviamo con l'altra adesso, vediamo. Con la box. Sì. O vuoi continuare con questa? Ma adesso stanno parlando tra di loro, non ci capisco. Ma guarda il K2 là come... Sì, sì, no, lì ci sono. L'unica è la pallina che non la tocca. Non capisco perché non vuole toccare la pallina. Sì che potrebbe toccarla, eh. Cosa hai paura? Perché non tocchi la pallina? Poi mi è appena passato davanti tipo una folata di vento. Ma la finisci di girare intorno e ci vieni qua? A comunicare, per È stata favore. proprio una folata. Dai. Non lo so. Io ti ho sentito, Ancora l'illuminazione. Quando ti sposti cambia l'illuminazione. Quello la sto vedendo. Ah, Nati, fagli vedere dove la... Metti la pallina un po' più avanti, dopo la macchia bianca qua. Lì. Vedete la pallina? Eccola lì. Se qualcuno di loro la tocca, adesso si fermerà la luce. Se qualcuno di loro la tocca, si dovrebbe illuminare come quando l'ha toccata Nati. Questo è per farvi capire, eh? perché sussurri? Ehi, Egli ha detto. Non riesco a capire cosa stiano dicendo. Ma Ehi, allora, dici qualcosa di più. Sì, cosa? cosa? Guarda, guarda. Sì, hai la pelle d'oca. Ma a parte che noi abbiamo preso una caterva di acqua e c'è freddo anche. Ma scusami, se questo materasso cos'è successo? Vuoi dirlo di nuovo cos'è successo tu? Lo racconti tu per cortesia? Dici qualcosa di più. Proviamo a mettere l'altro un attimo per vedere. No, mi sono stata io, ho mosso il piede un attimo. Proviamo con l'altra, che voglio vedere. Ok, Lasciato da me. dimmi qualcosa in più. Tutto da
Tutto da quello lì. quello lì. Che cos'ha quello lì? Anche provo a togliere il rumore e rimettere come fa Mauri. I settaggi. Qui. Ok, sei qui. Chi sei? Per un attimo il K2 Riesci a resistere della ha temperatura? appiattito, sì. Si è appiattito proprio. Adesso sta andando a metà. Guarda. Adesso l'ha ripreso. Adesso sono qua vicino. Anche l'RF, si è avvicinata tu, l'RF ha cominciato a impazzire. E adesso è fermo. Adesso è fermo. E quello va sul rosso. Continuamente. È stato fatto qualcosa su questo materasso? Dimmi. Sì o no? Dimmi sì o no. Non mi interessa la musica. Guarda. Però la pallina e il rampodo non ne vogliono sapere. No. E sì che va, Anche la pallina, ma non gli piace. Non ti piace la pallina? Questa musica. Giuro, guarda. Sì. È proprio una mancanza di rispetto. Ma dai, ma non si totale. può. Una mancanza di rispetto così non esiste, ragazzi. Hanno una mancanza di rispetto grossa nei luoghi abbandonati. Fate se non fare in murales, quelle robe lì da schifo anche. Bloccata. Ancora, ti sposti tu e arriva la luce. Ma guarda ancora. Qualcuno ha capito. Anche nell'altro telefono lo sto riprendendo. È qui vicino a me allora. Adesso l'ha fatto appena, ma in quello della live lo sta facendo forte. Io è venuto qua. No, va scuoca e fa chiaro, anche adesso. E dopo ce lo dobbiamo guardare sto video perché ha fatto un movimento. Mi ha sfiorato. Ricordati al minuto 9:16. Sei qui vicino a me? Troppo silenzio. Effettivamente. Non mi piace questo silenzio. Oh, vuoi comunicare ancora? Ho sentito un rumore, qualcosa. Sì. Ma perché giochi così con noi invece di venire a capo qua a parlare con noi? Sento di essere Cerco di essere lì. Cerchi di essere lì, ma sei sempre in movimento. Ci stai girando intorno. Non fare vocione con me, che non attacca. Non fare vocione con me. Perché guarda che non attacca il vocione con me. Io te lo dico. Prova a fare almeno un rumore. Ma non dalla spirit box. Qua in questa casa. Non mi interessa che me lo fai dalla spirit box. Sposta qualcosa o fai cadere qualcosa, per favore. Se sei qui. Certo che è testardo, eh. E di energia ne ha. O testardi o testardo. Sì, energia ne ha perché guarda gli apparecchi. Sì, di energia ne ha. L'energia non la che manca mia. No. Non gli manca l'energia. Grazie Tommy. Tommy ci ha donato le manine col cuore. Grazie Tommy. Allora, vediamo andarne a capo. Ma la vedo molto dura. Se noi ci stiamo spostando da stanza a stanza per Sargadrio, peccato che non viene finestra da poter chiudere perché
Sinceramente abbiamo preso tanto di quell'acqua oggi che avevamo bisogno. Cioè, tutte le mani con la pelle secca da prima quando sono caduta. Ho ragione, vero? Ma se non hai neanche visto il rotolone per terra che ho fatto col ginocchio. Poverina. No, veramente. Poverina. Cioè, hai capito? Lui dice, ho visto, cioè, ma ha visto cosa? Ha fatto un capitolo. Tu non c'eri neanche vicino a me quando sono caduta. Ah, è giusto, mettiamo un'altra candela, tanto ormai ne hai messe una di là, una di lì, una di Poi qua. che ne hai quasi partito in tutta la casa. Aspettate, ha ragione Ramona, mettiamo la candela, un'altra, che magari c'ha energia, spero. Senti che è cambiato l'odore. Adesso ne mettiamo un'altra candela anche qua, e via. Vediamo se gli è buona e se va bene. Guarda che c'è anche il palo santo, la salvia bianca sacra, a dietro. C'ho pure il libro delle preghiere se vuoi. Abbiamo di tutto dietro oggi. Fuori. Perché fuori non ti piace la salvia bianca sacra? No, non ti piace mia, era. No. Alma cantare. Alma cantare. No, io non canto, neanche Nati. Se vuoi canta tu. Almeno fai qualcosa di diverso, visto che sembra che ci stai prendendo in giro e correre di qua e di là. Sì, visto? Dai, comincia a cantare, visto che volevi cantare. Tanto Per monitorare. è monitorato. Che non sia mica inteso di là, ex sanatorio. È un Portavoce di... portavoce del... Dai, vai avanti. Che bellino. Portavoce del... Avanti. Che vogliamo sapere? Non penserai mica che ce ne andiamo così presto, vero? No. No, perché hai capito male te, te lo dico Tutta la io. fatica che abbiamo fatto da qua non ci spostiamo, Tutto oggi. Non trovi... Spegni la candela se vuoi. Visto che la stai toccando. Le macchie sul muro. In mezzo ai due corni. Mm. Non sembrano due occhi, ma sono le macchie del muro però. No, ma che muro. Sì, sì, sono le macchie del muro. Allora, grazie Carmen. Ci ha donato il cuore quello con Grazie Carmen. fatto tipo di zucchero vero, no, zucchero filato. Grazie Carmen. Dai, su, per favore, dici qualcosa. Aspetta che dobbiamo rimetterlo perché ci ha fatto arrivare. Oggi siamo arrivati all'obiettivo, Nati. Grazie. Forza un nuovo obiettivo. Grazie. Grazie di cuore a tutti ragazzi. Grazie veramente. Almeno ne è valsa la cosa di oggi di essere riusciti ad aver preso la pioggia, una botta sul ginocchio e sulla rotola, mi sono beccata. Io non so perché quando vado in indagine devo sempre beccarmi le botte. Un marciapiede in faccia quasi. Sì. E poi tutta l'acqua che abbiamo preso con la... Sembrava avere la nuvola di Fantozzi che ci seguiva, ragazzi. Veramente. 3 location chiuse. Questa qua sapevo che era aperta e è andata bene. Grazie per i doni, ragazzi. Grazie Chiara. Grazie Romy. veramente. Ecco, queste sono le soddisfazioni che mi viene voglia di andare ancora in indagine, Nati. Sì. Ogni tanto quando vedo le robe, dei gesti belli così. Mi stavo un po' abbattendo, stanno cercando di tirarci su di morale. Questo va bene, mi piace. Troppo silenzio. Stai facendo troppo silenzio. Grazie la sub. La sub e Tommy ci hanno donato le manine col cuore. Grazie ragazzi. Questo vuol dire che apprezzate anche le nostre fatiche e vi ringraziamo di vero cuore, ragazzi. Allora, ecco, riprendiamo il discorso che vogliamo capire. Come vedi, noi non abbiamo paura a stare qui. Questo è il posto giusto, Noti, perché vedi che c'è anche il coso portare il telefono e tutto. Andiamo bene, c'è il fatto di mettere tutto qua, che così non influisce con gli apparecchi perché siamo a 4 metri di distanza quasi.
So, cos'è? 3 metri? 3 metri sicuri. Sì. Poi, ma sai che quando ti sposi... No, dopo te lo devo far vedere. C'hai la luce che cambia proprio. Avete visto che roba? C'ha la luce che cambia lei quando si sposta del telefono. E sì che non è vicino all'obiettivo. Non parli più? Ma la vuoi finire di giocare solo col K2? Hai sentito anche te di là del tipo dei passi? Venivano da quella stanza lì, guardate. Da quella. Da davanti hai un bagnetto. Grazie DJ. Ma se noi vi facciamo vedere così, però voi non vedete gli strumenti. È un bagnetto, è un bagnetto. È un bagnetto piccolo, dopo vi portiamo anche lì. Proviamo. Allora, dici qualcosa di più. Vi abbasso un po' che così vedete meglio gli strumenti. Ecco. Sono stata io che gli ho messo gli strumenti un po' di più. Grazie, Oia. Allora, noi vogliamo capire, tu cosa ci fai ancora qui? Perché è la terza volta che io vengo in questa casa e ancora non sei andato via. Ci spieghi il perché? Ci spieghi perché non vuoi andare via da qui? Sono stati dei ragazzi a legarti qua? Ti hanno evocato? Dimmi sì o no. Ti hanno evocato? Hai sentito di là? Ancora? Ma qui comunque c'è movimento perché si sente ogni tanto, però non capisco bene. È come se giocasse a nascondino, come se non si vuole avvicinare, ha paura. Una roba, penso che abbia più che altro paura. Sì, Ramona, lo stanno facendo, ma è un continuo. Allora, sai che facciamo adesso? Adesso, ragazzi, Tommy lo faccio io, tranquillo. Adesso famo così, così tutti vi guardate, giusto? Sì. La live tranquilli. Ecco qua. Vedrai che adesso Ramona non danno più fastidio. Hanno finito di scocciare qua dentro. Allora, noi non abbiamo niente in tasca, niente. I telefoni sono tutti là sopra il bancarino, questo qua. Prossima notte. Prossima notte. No, guarda, noi non stiamo qua un'altra notte, No. Però smettila di prendere energia da me, per favore, perché mi sento svuota. Basta. Che non è? Che non è. Che non è vuol dire che non è. No, no, qui è. Guarda adesso. Non ce l'ha Allora, preso. vuoi la preghiera? Vuoi che ti leggo una preghiera? Dobbiamo leggerla. Per l'arcangelo Michele. Leggiamo una bella. Guarda la candela, guarda Allora, la adesso ti candela. leggo una preghiera, così ti passano Guarda- tutte le guarda la mangagne. candela. Da quando hai detto, guarda. Ora, Da quando hai detto ti facciamo Vedi che la voglio preghiera, sì, c'ho delle preghiere tanto belle qua da dirti, guarda, che penso che ti possano piacere. Allora, questa qua, vedi? Dov'è quella dell'arcangelo che l'ho segnata? Io voglio fare l'arcangelo. Eccola qua. Allora, San Michele, nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. San Michele Arcangelo, difendici nella battaglia contro le insidie e la malvagità del demonio. Sii nostro aiuto. Te lo chiediamo, supplici, Signore. Comanda lui, principe della milizia celeste, affinché con la potenza che gli viene da te, ricacci nell'inferno Satana e gli altri spiriti maligni che si aggirano per il mondo e a perdizione delle anime. Amen. guarda la candela, guarda la candela, Vediamo anche questa, guarda, questa qua, Regina del Cielo.
Questa è la preghiera di San Pio. O Augusta, Regina del Cielo e Sovrana degli Angeli, a te che hai ricevuto da Dio il potere e la missione di schierare la testa di Satana, di schiacciare la testa di Satana. Noi chiediamo umilmente di mandarci le legioni celesti perché al tuo comando inseguano i demoni, li combattano dappertutto, reprimano la loro audacia e li respingano nell'abisso. Amen. Guarda, non gli piace molto. Non sembrano propensi, vero? No, però mi sta troppo addosso. Per l'intercessione di San Michele e del coro celeste della potestà, il Signore si degni proteggere le anime nostre dalle insidie e le tentazioni del demonio. Amen. Anche perché qua dentro si fa dire la veda che era. Fermo, ha detto. Non ti piace le preghiere? Non le vuoi? Ma sì, dai, ne facciamo un'altra, tanto non è che gli dispiace. Lo che fare che non le gradiscono molto, Contro le insidie, prendi un attimo la luce perché fa un po' di vedere. Allora, ecco. Allora, contro le insidie questa è, quindi questa ti dovrebbe piacere. Dio che ami la giustizia e vegli sul povero, libera il tuo servo o la tua serva da ogni insidia nascosta e difendilo o difendila da ogni inganno manifesto, così che possa obbedire, che possa obbedire alla tua volontà e contemplare il tuo volto per Cristo nostro Signore. Amen. Guarda la candela, la gira a destra. Fa che vuole andare là perché non gli piacciono le candele. Tra l'altro queste sono le candele, le preghiere, le 100 preghiere di Padre Amor. Quindi questo è un libro che ecco qua, solo che del bene. Giusto Nati? Sì, io finché la leggevo mi sentivo infastidita. Ah, che bella. Hai Allora, sentito? ma sai cosa ho in mano? Guarda. Questa non mi piace proprio, secondo me, anche il dialetto. Vai. In coso. Vieni qua, fammi luce e facciamo questa. Sì. Allora, la vuoi questa che Mi dà sto per fastidio leggere? che sta leggendo. Mamma mia, non riesco a parlare. Ecco appunto. Crux Sanctis Patrix Benedicti. Poi, Crux Sacra Sit Mi Lux. Non Draco Sit Mi Lux. Vadre retro Satana. Non suade mi vana. Io leggo per così perché non lo so il coso di latino io, Sunt mala quae libas. Ipsa venena vibas. Non me la ricordavo proprio. Prendiamo un'altra. Liberaci dal male. Questa ti dovrebbe piacere. Signore Gesù. No. Non ti piace? Beh, ma te la cucchi lo stesso anche se non ti piace. Ha detto no. Ecco, io non sento più neanche freddo come prima. Un po' Io meno. sì, guarda. Ma tira giù le maniche. Sì, ma non è che... Tira giù le maniche però che è meglio. Allora, liberaci dal male. Signore Gesù, se del male è stato fatto su di me o sulle altre persone mie care, aggiungiamo, o tutti quelli che io tengo, sulla mia anima, sul mio corpo, sul mio lavoro, sulla mia famiglia, con la tua potenza, per la tua misericordia, per tuo volere, fa che da questo stesso momento possa ritornare in piena grazia, in completa salute e in perfetta unione al valore della Santissima Trinità. Te lo chiedo Gesù per i tuoi meriti, per il tuo sangue prezioso sparso sulla croce. Stai zitto, non parli più? Stai ascoltando? Bravo. Per i dolori della Vergine Madre, per l'intercessione del Patriarca San Giuseppe, a gloria della Santissima Trinità. Amen. Va bene? Ti è piaciute le preghiere? Ti sono piaciute?
Oh, è stato zitto finché abbiamo letto, però, eh. Ha rispettato, hai sentito? Hai sentito tu? No, ma hai sentito fuori Story Box? Ha Sì. detto Mm. Oh, ha detto ma fuori Spirit Box, è dalla Fuori. stanza di là. Sì. Però non ci sta attaccando, e già questo è buona. Che non ci sta attaccando neanche è buona. No, a me dà un po' fastidio, però è una cosa leggera. Io per dirti, se sentissi mal di schiena so che potrebbe essere anche la caduta che ho fatto prima. Potrebbe essere. Ma io boh, mi sento un po'. Allora, vediamo Perché un magari po'. sono anche stanca, cioè. Può darsi, perché ne abbiamo fatto tanto di Sì, camminare. sì, roba. no. Può essere. Guarda. Mi spieghi cosa c'è stato fatto qui su questo letto? Giusto per capire. Moira si è bloccata la live. Si è bloccata la live. Sì, stai ancora là leggendo? Spito un Dio. No, in questo caso si fa così, guarda. Tu non sei sbagliata. Infatti io non sono Non sbagliata. sono sbagliata, no? No. Prendi. Ok, alcuni commenti sono stati, cioè sono stati filtrati. Filtra cosa? Cazzo, non ho... Sì, è più 18, l'ho messa. L'hai messa Quindi, prima? Sì, sì. vabbè, sappiamo anche quella. Digli che ho sbloccato. Sì, sì. Provate a scrivere, ragazzi. Vediamo se riprende. Trovate? Trovate cosa? Nali. Vedi che non stanno scrivendo però? Ma è in movimento adesso, sì. Sì. Forse perché ci sono ancora i commenti disattivati allora. Vediamo. Eh sì, non possono... Vedi, sì. Perfetta. Ok. Allora, se mi avvicino come la prendi? Fammi illuminare l'RF, visto che gli altri non ti piacciono a parte il K2. Ma era in senso che la prendi bene? Se sì, fammi illuminare l'RF di nuovo. Secondo me alla fine mi scarica il K2, scommetti? Cosa ha detto? Non ho capito. Se sei arrabbiato perché mi sono avvicinata qua, fammi illuminare l'RF, che sai qual è già. Cos'è che hai detto? Kai. Kai la fai i cani, no? In genere. Kai. No, ho detto Kai. Metti così sento un attimo quando sono anche là. Comunque la candela ha iniziato ad attivarsi parecchio, eh. Spegni la candela. Dai, vediamo se riesci. Spegnila. Ci stai provando, spegnila. Spegni la candela. No, questa potrebbe essere la tua. Senti. Spegni la candela. Fammi capire se sei capace. Dai che ci sei quasi riuscito. Tanto poi te ne riaccendo un'altra. Però voglio vedere se riesci a spegnerla. Ci sta provando, eh? Sì, ci sto provando, sì. Dai, con più energia che ce la fai, forza. Spegnila. Eccola. No. Dai, su. E ci devi mettere un po' più di energia. Spegnila. Spegni la candela. E salì. Sono qua. Non mi sono mossa. Secondo me non riesci a spegnerla. No, non ce la fai.
Ci provi ma non riesci. Vedi che ci prova. Ci prova, sì. Non ho in mente di ballare, quindi smetti Ha fatto con la musica. stessa cosa con te adesso. La luce. Vedi? C'è qualcosa qui allora, la stanza è giusta. Ha fatto proprio un bagliore di E luce. allora la stanza è giusta. Anche adesso si sta scurando di Aspetta un nuovo. attimo che guardo se c'ho, ma mi sa che ce l'ho a casa. Mi sa di avere dietro l'altro spoderino da darti. No, no, ma vai tranquilla. Stasera va bella tachipirina. Dopo qualcosa da darti a mettere. Dai, spegni la candela per favore, ci stai riuscendo? Manca poco, manca poco. Dai, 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 dai. Oh, non è che ti ci vuole Mario Monti per spegnere sta candela, eh? Dai, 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 dai. Dai che Spegnila, ce la stai facendo. Dai, dai. spegni la candela. Oh, ha rifatto di nuovo il bagliore di luce sia di qua che di là. Anche adesso. Olè. Ma allora c'è qualcosa in quel punto qua per Sì, forza, c'è perché non qualcosa è lì. possibile. Sta facendo proprio bagliori Comunque di fa sempre freddo luce. qua, Bagliori di luce pazzeschi. Comunque qui fa più freddo. Sì, lì fa Questa freddo, zona, ma hai perché visto prima lì io, si sta meglio. hai visto prima io che pelle d'oca avevo lì? Dai, dai, provaci, provaci. Ok. Ce la stai facendo, ce l'hai quasi fatta. Vedi che non suona il REM vicino così? Ed è acceso. Ancora. Ancora bagliori di Guarda, è luce. acceso, Mi spegni la candela per favore? Dici qualcosa di più nuovo. Sì, esatto. Guarda che mi sa che mi stai scaricando il K2. Ho chiesto alle ragazze se la vedono anche loro i bagliori di luce e dicono sì. Strano. Adesso che non c'è nessuno non vedi niente. Dobbiamo provare a fare così non cliccando su lì, Mhm. neanche su qua, perché sennò solo appoggiando e spostando. Perché bisogna vedere se il rullo cammina, ma a parte che adesso è impossibile che cammini, perché Sì, sì. quindi bisogna farlo piano su e giù. Però devi guardare dal tuo un attimo. Se vedi che si blocca o che me lo dici in tempo reale. Aspetta che tolgo i suoni. Allora non vuoi parlare, fare un qualche movimento in più? Fai cadere qualcosa, qui sposta qualcosa. Parte della corte. Parte della? Della corte? Parte della corte per cosa? Ah, vi ricordo che probabilmente venerdì Mauri arriva dalle mie parti e andiamo in un'altra location. Nati non può esserci venerdì perché sta facendo il trasocco. Quindi saremo io, Mauri e vediamo chi. Adesso vediamo. Da me va un po' in ritardo. È probabile, sono un po' in ritardo. Quindi, non c'hai altro da dirci qua? Avevo a cambiare stanza ancora? Ancora il bagliore di luce. Allora lo Pazzesco. continuo a fare. Pazzesco, lo Beh, lì continuo non a c'entriamo noi perché non abbiamo niente da fare come il coso. Sì. Vuoi che ci spostiamo? Prossima notte. La prossima notte no, niente prossima notte. La prossima notte no, oggi, adesso. Adesso. Niente, ancora tranquillo di là. E va fino al ginocchio. Al ginocchio, mi sono fatta male io al ginocchio. Te lo dico. Mi sono fatta male io al ginocchio. Però è una misura. Però è una misura. E di che misura? Misura di che? Ora come cerca di spegnere la candela e non ci riesce. Se penso dopo un attimo andiamo a prenderci una caterva di acqua e andare alla macchina. Madonna santa benedetta. Ma se ho smesso adesso, dai.
un No. po'. Prima diluviamo. Dopo accendiamo la cosa, l'aria calda in macchina. Che io c'ho freddo, anche tu. Qu'est-ce dov'è? Che dov'è? Sono qui. Sì, sei qui. Allora, se sei qua, vieni avanti. Questa casa era molto bella. Senti l'odore da bruciato? No, proprio da bruciato. Qui avevano una caterva di posto, Cristo. Ah, sì. È mandata a farsi benedire sta casa. Però peccato perché era, come struttura era bella. Ho visto qualcosa di là. Anch'io. Adesso, passare dalla... Sì, anch'io per quello che mi sono girata, perché anch'io quella cosa dell'occhio ho visto. Perché sei fuori dalla casa e non entri? Qual è il problema? Grazie la sub, tesoro. Qual è il problema che non entri? Spiegacelo. Parlavate di più prima, come mai adesso tutti zitti? Bisogna mettere, farsi dire da Mauri, quella canzone e provare a metterla quando, sai, che è una preghiera poi, in aramaico, per vedere se si muovono un po' di più. Comunque la differenza che c'è qua, da qua a lì, Si è rimossa la luce. da qua a lì è pazzesca la differenza. Non toccare la Nati, lasciala stare. Comunque è la prima volta che sento così tante voci sottofondo fuori Spirit Box. Sì. Passi e anche vedere qualche sagometta che ogni tanto... Sagometta che continua a passare, sì. Ma però non è scura. No, ma È non chiara. c'è niente di cattivo qua dentro. No, Ma assolutamente. sono più gli stupidoti che hanno fatto tutte queste cavolate. Sì, ma sono proprio cavolate perché non hanno evocato niente di cattivo. Non c'è niente di cattivo. Hanno sbagliato proprio in pieno e ne sono contenta. Anche se hanno disegnato quella stella là. Sì, ma sono disegnate in tutta la casa, se hai fatto caso, dappertutto. Perché ce n'è una. Hai sentito? No, è come i passi che ho sentito, di nuovo. C'erano dei passi. No, non era. La candela non la vuole mollare la candela, No, vuole provare a spegnerla a tutti i costi. Beh, se ce la fai sei bravo. Ma l'energia ce l'hai per spegnerla, perché la stai toccando tanto. Ma magari prima che finisce, prova a spegnerla. Hai sentito No, di ma là? adesso perché li blocco? Adesso non ci sono i Hai commenti. sentito di là? No. Sei tu di là? Parlava di più quando eravamo verso il bagno. Sì, di là. Qua. Torniamo al bagno. Adesso me lo metto qua, provvisorio. Torniamo al bagno, perché per me, secondo me, il bagno noi abbiamo più riscontri che non fa qua. Non so perché, ma qualcosa mi continua a dire al bagno. Andiamo al bagno. Adesso lo picchiamo. Non vi lascio niente qua. Il zaino ce l'hai tu? Sì. Aspetta che adesso lo porto io così sei tu. No, ma prendi gli strumenti tu. Questo. E poi li lasciamo lì che si consumano. E questo? Moira? Moira? No, è buono. Dopo lo prendo dopo se ne ricordo. La pallina? No, sta pallina, poi una la perdo, la te darei. Hai sentito? Bling, Un campanellino. bling. Ti piace che andiamo verso il bagno te? Va.
Guarda, questa candela è ancora bella. Sì, quella lì, quell'altra si è consumata subito di là. Andevi? Ti piace qua a te, abbiamo capito. Chi ti piace quando vieni qua? Si è bloccata, ma Moira. Arrivo. Adesso ritorniamo, aspetta. Qui c'è pieno però, guarda, 5G. E non so perché da me si è bloccato. Ma perché è bloccato qua? Non so TikTok che cazzo sta facendo. Se no facciamo su Live in YouTube. pausa adesso mi dice. Sì, perché sono entrata e uscita, cioè sono uscita e rientrata. Prima eravamo in 4-5. Ah. Vediamo, adesso dovrebbe riprendere. Eccola lì. Eccola. Ci siamo rimessi di qua, ragazzi, perché qua parlano di più. Ciao Fede, c'è Startup che è la mia amica. Qua parlano di più. Abbiamo disattivato i commenti, Fede, perché sennò è una dannazione. Allora, vediamo un po' qua. Ti piace qua? Va bene qua? Sì. Sì. E perché cosa c'è qua di particolare? Che stanza è questa? Hai preso ancora? No? Ma è un po'. Ma tra un po' andiamo in là. Guarda che sta schiarendo comunque. Visto? Sì. Sta schiarendo. Sì, è uscito il sole. Dimmi altro. Nel bosco manco parlarne, Adela. No. No. Sinceramente no. Vuoi dirci altro? Sono le 6. Ah, Pizza, no, ho detto che lo ordinava lui. ha detto che era ordinato. Sì, sì. No, no. Dai. No, ho detto che lo fa lui. Anch'io credo comunque. Sì, ma via tutta l'acqua che abbiamo preso Sì. prima, Moira, cioè. Ma un caffè dopo ce lo prendiamo perché ce lo meritiamo. Troppo freddo. Guarda. C'è il K2 che si è stufato di andare secondo me. Non si è spento. Ti sei spento K2? No. Sì, no, è quasi... Vedi? Sta finendo le batterie quando fa così. Vabbè, quando ha finito vedrai di ripartire di nuovo. O con l'altro. Vediamo Sì, c'è però- l'altro. Cominciate a comunicare, per favore. Dopo a casa, tieni un attimo il telefono, un attimo, dopo a casa proverò a... Mi sembra che vada lo stesso però, no? Sì. Diciamo quello lì, Sì. andiamo a consumare quello lì, dopo a casa di cambiare le batterie, io ho qua le batterie comunque. Allora, ti abbiamo messo gli strumenti. Ma mi sbatti giù quella pallina lì sulla vasca che mi sta sulla pancia? Non mi piace. Le provo tutto, chissà che la fa. La provi a toccare la Si pallina? blocca? Ok. O prova a spegnere la candela. Boh. Non mi pare molto concorde. Mi spegni la candela? Se sentite i passi sono i miei, che sto girando per vedere se c'è. K2 è ancora bello attivo, va sul rosso, nonostante che gli manca la luce perché si sta scaricando, perché l'ha usato completamente. Lui è fissato col K2 oggi. Cioè c'ha 3000 apparecchi di sopra, potremmo andare bene, Sì, lui il K2. no, il K2. Ragazzi, niente, gli piace il K2. C'è niente da fare. Perché ti piace quel K2? Tieni controllato la live. Sì, lo sto guardando. Niente, non ne vuoi sapere. Non vuoi saperne di far andare qualche altro strumento? Me la fai la cortesia di toccare il RAM pod un attimo? Almeno quella? RF? Non gliene può fregare di meno adesso, non lo vuole No, usare. adesso è fermo. E vuole il K2. Non parla neanche più. Non parla più, silenzio totale proprio.
Ma insomma, ma possibile che ci spostiamo e ti metti zitto? Com'è sta storia? Vuoi che andiamo via? Dimmi. Voce di... Non ho capito, te lo stavo per chiedere a te. Voce di. Voce di? Dai, dici. Facevate le grigliate qua fuori sul camino? No, loro non credo. Non credo. Loro è impossibile. L'entità è impossibile con le grigliate. Chi c'era prima? Magari. Che abitava qui Chi probabile. abitava Guarda, qui. guarda, guarda. Magari faceva... Lo sai? Cioè, no? Lo sai che mi hai scaricato quasi tutto il K2? Ma insomma, niente, mi tocca dire, passami quello lì, no, che ti do quell'altro. Guarda, ma mi prendi in giro? Cioè, ci sta prendendo in giro? Sì, per noi gli piace che siamo là dentro. Insomma, mi ha detto che il signore... Allora... Dimmi. Finiscila questi campanellini, parla. Parlaci. Guarda che roba. Quando entro blocca il K2, cioè non... Te di chiusura. Fai la chiusura. Come faccio la chiusura? La chiusura la faccio quando dico io, non quando lo dici tu. Fai la chiusura. Ma è che sei bello, eh? Che chiusura devo fare? Aspetta che non sia la chiusura nel senso che vuole che mandiamo via qualcuno. Ma non c'è nessuno che ci sta dicendo niente, che dobbiamo mandare via che? Se non mi dai delle indicazioni non posso mandare a fare la chiusura. Forse è che per il modo giusto. Forse. Sta parlando tra di lui, è proprio quel che vuole. Sta facendo quello che vuole. Sì, prima comunicavano molto di più. Guarda, il K2 sembra morto, poi se esco... Oh, sembra morto, se esco si rianima. K2, guarda, eh. Cioè dovrebbe essere il contrario, no? È vero, è vero, Guarda. è vero. Cioè ragazzi dovrebbe essere il contrario. Ma questo ci vuol pigliare in giro. Ci sta prendendo in giro. La pianti di prendere in giro, per favore? Per noi non è un gioco questo. No, basta, non parlo più. Troppo silenzio stai facendo, no? Non va bene tutto questo silenzio. Guarda che non veniamo qua per ascoltare il tuo silenzio. Veniamo qua per comunicare con te. O con voi. State tornando di là, Alex Anatorio? Stai tirando via un sacco. Se vedi che continua a sbadigliare, mi sta tirando via un sacco di energie. Cerco un avvocato. Cerco un avvocato. Cosa ti serve l'avvocato? Cerco collaborare, ha detto. Ah, ok, ho capito. Cerco Cerchi di l'avvocato. collaborare, finora non l'hai fatto granché. Ho capito, cerco l'avvocato. Se cerchi di collaborare andiamo bene. Allora, ti dai da fare un attimo. Insomma, il K2 lo stai esaurendo. Praticamente, guarda, il K2 lo stai esaurendo, incomincia ad andare pian piano. Dopo si ferma. Ancora sto 2 minuti, 2 ha detto. minuti ancora. 2 minuti. 2 minuti per cosa? Per cosa 2 minuti? Bah, non si capisce una cippa. Però qua dentro c'è sempre quell'entità che fa finta di essere un limbo. Esatto. Non è che sei molto furbo, eh? No, esattamente no. Quindi tutto qua quello che vuoi fare? Basta? Allora possiamo andare a casa. E se non hai niente di fare altro andiamo a casa noi. Possiamo qua fare? Guardiamo di là un attimo, ho sentito un botto tipo le scale.
Abbiamo aspettato il mese, adesso possiamo anche andare perché qua. Basta, credo non abbiamo preso. Ci abbiamo i vestiti umidi e siamo in freddolite. Guarda, guarda. Dai, parla, ci dici qualcosa, se no noi andiamo a casa, eh? Anche perché io ho mal di ginocchio dalla botta che ho preso. E a me mi stai togliendo tutta l'energia perché sono stanchissima. Sì, invece di togliermi l'energia, comunica con noi. Scusa. Vieni qua se vuoi. Ecco. Comunica con noi invece di togliermi No, l'energia. non sta facendo finta di niente, guarda. Ti sei deciso? Dai, Guarda che sei fatto un po' ritardato, energia ne hai, energia ne hai di energia perché io non sono morta. Dammi almeno un segno che spegni la candela. Dai. Guarda, guarda. Spegni la candela. Di là se hai provato non sei riuscito. Di qua? Non ti arrabbiare. Invece di arrabbiarti che prende da con l'RF o gli altri apparecchi, spegni la candela. Questo è il Fatto venire. Chi dobbiamo fare venire? Può fare venire. Chi dobbiamo fare venire? Nessuno. Dobbiamo andare via? Vacca di che stanca, oh, ma stanchissima. Hai ancora il telefono. Dobbiamo andare via? Anzi, noi adesso andiamo via. Riattiviamo i commenti, dice Tommy. Adesso 5 minuti, ma dopo andiamo perché c'è freddo. Sono ghiacciata anche Timothy. Ragazzi, 5 minuti e chiudiamo perché la Nati non ha la felpa. E qua c'è freddo dopo. C'è il freddo, raggiunto. E io mi sono congelata e ho male al ginocchio. Sono dove veramente caduta. stanca. Ma io voglio vedere il mio ginocchio che Mi punto. hanno tolto un sacco di... Continua a sbadigliare. Aspetta che mi guarda un attimo il ginocchio che voglio vedere che punto è. Continua a sbadigliare. Puoi parlare con noi per favore? Mi fa male anche alzare il coso. Muoia, fai vedere, fagli vedere. Wow. Che stecca che hai preso. Che Si stecca. sta gonfiando. Sì. Fai vedere. Guardate cosa mi è successo oggi. Guardate il ginocchio di Moira. Cioè, guardate. Che botta che ha preso. Si sta gonfiando. Che botta che ha preso cadendo prima. Ragazzi, è meglio che andiamo, che io così mi metto il ginocchio sul divano perché mi fa male. Mi dispiace ragazzi, ma mi fa male tanto. No, anche perché non ci parla più. Bisogna che ci muoviamo, sì, infatti adesso metto il ghiaccio a casa subito e... Non è che lo sento tanto stare in piedi, ma quando cammino... Ma perché ti sei fermata adesso? Prima stavo... Sì, ma poi non è che muoio, non vi preoccupate, non vi liberate così facilmente. Adesso a casa metto la busta di ghiaccio. Sì, infatti adesso chiudo ragazzi, vado a mettere ghiaccio a casa, porto a casa la Nati. Sì, entro in live, la sa un pochino anche Nati. Sì, stasera sì. Entriamo in live un po', anche perché adesso dobbiamo andare verso casa perché io dopo devo anche guidare e ho 23 km da lei, poi devo tornare indietro altri 23. Moira dice Mary guarda il cielo. Adesso non riesco perché mi brucia anche il ginocchio, è meglio che andiamo perché mi fa troppo male. Niente, noi ti lasciamo tranquillo. E sinceramente adesso incomincio a essere stanca e mi fa male il ginocchio. Sì, ci hanno preso un sacco di energia qua dentro. Avete visto che dicevo la verità sul fatto che mi sono fatta male? Avevo preso una bella botta. Sì, dobbiamo andare da Liguria stasera, ragazzi. Tutti da Liguria stasera. Hai preso tutto? Sì, adesso mettiamo via. Allora, adesso aspettate che metto via gli apparecchi e arrivo, ragazzi, pian piano perché mi fa male il ginocchio. Mi apri questa lampada, per favore.
la prima lì davanti. Eh sì, perché inizia a bruciare. È meglio che lo porto a casa e metto a riposo i ginocchi. Infine dentro questa metti, così metto via questi, anche la cassetta. Eh sì, è meglio che va a mettere il ghiaccio. E se non metto il ghiaccio è un casino. Mi conviene. Adesso chiudiamo la sessione, l'importante è quella che è te. Sì, non è così, mia a Ricciardo. No, qua no. Non c'è più niente, vero? Fuori? Adesso guardo in giro, ma non credo. No, spero di no. Gli apparecchi li ho messi via tutti. Ok, la cassettina la spengo, adesso andiamo in là che mi fa troppo male il ginocchio inizia. E devo guidare ancora, è meglio che riesca a guidare il ginocchio. Che freddo. Cosa ti ha detto? Boh. Adesso comunque mettiamo tutto a nanna via questo e andiamo in là perché mi fa troppo male inizia un attimo. Credo, anche perché No, siamo tutti... però deve prendere una svirgola così. Siamo tutti... Adesso chiudiamo la sessione, chiudiamo anche Ma il sei video. piena di... dove sei andata? Adesso piena di A spasso. di ragnatele. O lei sta uno dei loro o io già in giro facendo le pulizie qua in casa. Pensa a te, devo venire su qua a fare le pulizie. Comunque qua ci torniamo un attimo. Sì, mi Però piace un po' più questa- bagnate perché così adesso devo mettermi un anche po' i meno cavalli bagnate, un po' meno bagnate. Sì, che così adesso metto via tutto qua. Ah, anche quelli questi fuori che non si sono meno male, però che... Oh, scusami. No, tranquilla, sono io che non, Allora. non ho più forza. Ma adesso abbiamo anche lo zaino bagnato dentro un po'. Non Meno ho male più che qua non c'erano forza. mica tante apparecchiature. Ragazzi, noi vi salutiamo. Ciao ragazzi, grazie di tutto. Allora, adesso noi ce ne andiamo, anime, mi raccomando, state qua, non seguiteci, state riposati in pace, ok?